Avevo solo voglia di staccare e andare altrove Non importa dove, quando, non importa come Avevo solamente voglia di tirarmi su Per non pensarti puoi lasciarmi ricadere giù E allora andiamo al mare in mezzo a un temporare Quando la pioggia cade, cadi tu Cercavo un mare caldo, ho trovato te Col vento così forte, non dirmi buonanotte Soltanto per stasera Amore capoeira, che sciasso e luna piena Come in una favela Come in una favela Baby, guy, you don't have to lie I can see it in your eyes You've been down and down for too long Think it's time to move on, yeah So come roll with her, with her, with her Drop top in the summer, with her, with her If I don't try high, put him down, come close I wish I'm king, pull up, girl, you know it's over Time to have six Push out the bag, I mean, no, this is enough Time to have six Let the girl ever say the king of business, nah Let's go! Col vento così forte, non dirmi buonanotte Soltanto per stasera Amore capoeira, che sciasso e luna piena Come in una favela Nessuno dorme, c'è il sole anche di notte L'ho detto mille volte, che tutto può succedere Rindi tu, che in cambio mi chiedi Una notte speciale Cercavo un mare calmo, ho trovato te Col vento così forte, non dirmi buonanotte Soltanto per stasera Amore capoeira, che sciasso e luna piena Come in una favela Confermiamo il numero, eccolo qua 41, Marco Casalloni Con Massimiliano Frau Racing Team, Citroen, Saxo, A6 Siamo con due vecchi e volpi del realismo isolato Cosa ci potete dire al riguardo? L'esperienza conta dei reali e perché? Allora, innanzitutto siamo vecchi e grassi Quindi l'esperienza conta, conta tanto Massimiliano, cosa ti dico? Ma noi, nonostante siamo grassi, ci proviamo Perché il peso della panza lo trasferisce sul piede Quindi soprattutto in discesa, si salve che può Questa era una bella battuta, complimenti Bella, bella In bocca al lupo a voi Ciao ragazzi Il rombo della numero 41 Nella passerella di San Pietro Mare Qua a Valle Doria Attendiamo la numero 41 Qua a Valle Doria Qua a Valle Doria Qua a Valle Doria Qua a Valle Doria Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ci sono anche altre due coppe, quindi sono sei coppe, un attimo, ecco la più grande. E anche due bottiglie di vino, eccole. Quindi al completo, questo ci sta, dai. Attende che cade. Fotografia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.